Con questa pioggia, due poesie, una breve e poi un classico. La prima si intitola Non perdonerò la vostra noia. Io che tutta la vita sto inseguendo ansante e rosso in viso qualche lieve, fuggente figurina, e soffoco di gioia se qualcuna si avvicina, e soffoco d'angoscia se qualcuna si allontana, potrò capire di voi quasi tutto, ma non la noia. Non chiedetevi mai di capire la noia. La vostra noia, no, quella no, non potrò capirla mai, né forse perdonare. Forse voi avete letto troppi libri, io pochissimi e con grande fatica, o ci saranno altre differenze che non so, però no, la noia non me la perdonerò. Perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, come un poco di luce, contro il buio, vorace che noi tutti attende, con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude, nude, l'armonia del corpo in movimento, è bello, non rompetevi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati baciatele, e anche fidanzatevi, sci. Purché, dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare.